Si è tenuta ieri presso la sala giunta del comune di Raffadali una conferenza stampa inerente alla presentazione del progetto per la realizzazione di una clinica veterinaria con annesso ricovero curato dall'ENPA, presente per l'occasione il sindaco Cuffaro per il comune e Alessandra Montalbano per l'ENPA. Il sito sarà allocato in contrada Mendolazza. La realizzazione di questo progetto è stato portato avanti alla grande perché abbiamo trovato un comune che ci ha accolto a braccia aperte. Noi abbiamo semplicemente descritto ciò che volevamo fare. Per noi la protezione degli animali, specialmente quelli sul nostro territorio, è importantissima. Questa realizzazione sarà la prima da Roma in giù come progetto così grande di ENPA. Sarà affiancata da un'ambulanza veterinaria H24, quindi parliamo di Natale, parliamo di Capodanno, parliamo di tutte le sante feste santificate. Il problema è che tutto questo per noi fino adesso era irrealizzabile, invece adesso qua in questo comune, grazie al sindaco e con la collaborazione della Regione Sicilia, perché ci sarà anche un intervento da parte loro ad essere presenti in questo nostro progetto, si realizzerà. È totalmente a carico economico della sede centrale, quindi ENPA come Ente Nazionale Protezione Animale finanzia totalmente il progetto, però abbiamo una collaborazione da parte del sindaco dove ci sarà un tenerissimo e fantastico protocollo d'intesa. Oggi con grande soddisfazione, con grande gioia veramente siamo qui a presentare questo progetto sul quale lavoriamo da 3 anni. È un progetto che riguarda principalmente l'aspetto della sensibilizzazione per quanto riguarda gli animali. Infatti se questa amministrazione si è spesa e siamo riusciti a dare tutto l'appoggio necessario all'ENPA, la quale ringraziamo perché è una struttura che viene fatta a livello nazionale da un ente che a livello nazionale si prende cura degli animali, e questa amministrazione, se ha creduto in questo progetto e l'ha sostenuto, è perché ha una grande sensibilizzazione verso gli animali.